E' tutto a posto da per tutti Ottimo allora, niente, combiniamo così allora Senti, cerca di non fare come l'anno scorso Ti ricordi quella storia dell'arbitro? Ho chiuso l'arbitro, non ho scogliato E mi sono portato le chiavi in arropone Mi ricordo, mi ricordo Oh niente, ci sentiamo allora Poi ci sentiamo così Un buon va bene allora, mandi, mandi, mandi Ehi, porti i selve, mi raccomandi, porti i selve Mandi, mandi